E in C1 nel derby Cittadella-Sandonà tante emozioni ma nessun gol nonostante l'impegno delle due squadre. Il derby veneto di C1 finisce in parità e senza gol, ma se c'è una squadra che ha motivo di recriminare nonostante il divario di punti in classifica, questa è il Sandonà, che al tombolato ha fatto un figurone. Per il Cittadella un altro pareggio che testimonia il momento di appannamento vissuto dalla squadra di Glerian dopo l'ottimo avvio di stagione. I Granata possono recriminare solo per questo palo centrato da Scarpa con un colpo di testa all'indietro su punizione di Filippi al 23esimo del primo tempo. Per il resto, in un confronto giocato a viso aperto, gli uomini di Rocchi hanno messo sul piatto più occasioni. Dalla rete giustamente annullata al sesto a Facchini per fallo sul portiere, dopo una grande parata di Capecchi, alla splendida rovesciata di Costanzo al 33esimo, con palla respinta sulla linea da Caverzan, sino alla conclusione ravvicinata di Barban, deviata bravamente in corner da Capecchi. Il Cittadella nei primi 45 minuti ha replicato con Caverzan, colpo di testa fuori di poco, e Grassi, il cui destro è stato neutralizzato da Furlan in angolo. Nella ripresa i padovani hanno avuto ancora un paio di opportunità per passare, ma le hanno fallite con il deludente Bernardi e con Zanon quasi allo scadere, rischiando pure la beffa su due belle iniziative di Barban e Costanzo. Finisce senza vinti né vincitori il derby veneto di C1, 1-0-0 tra Cittadella e Sandonà, non bello tecnicamente, interessante tatticamente per la sfida tra Glerian e Rocchi e denso di emozioni. Il pubblico non quello delle grandissime occasioni, 1 migliaio di persone allo stadio tombolato per il Cittadella che vuole tornare a correre e il Sandonà che vuole continuare il suo splendido momento. In campo formazioni un po' rimaneggiate, nel Sandonà manca Basso, nel Cittadella oltre agli squalificati Simeoni e Mazzoleni non c'è neppure Zancopè colpito dall'influenza e così debutta in questo campionato anche Luca Capecchi tra i pali Granata e tocca a lui farsi valere subito, perché quando Costanzo va sul fondo e Vascotto tocca questo pallone, il portiere del Cittadella fa un miracolo. Poi l'entrata di Facchini che ribadisce in gol è evidentemente fallosa. Non ci sono danni eccessivi né per il portiere né per il giocatore del Sandonà, che si riprendono tranquillamente. Derby delle emozioni, rivediamo la paratona di Capecchi, poi bravo anche a tentare di chiudere su Facchini che commette fallo. Glerian richiama i suoi una maggiore attenzione dopo questo inizio da brivido e i suoi rispondono. Da Soncini a Caverzan, la palla dentro, Bernardi però non scatta e per Furlan è tutto comodo. Ancora il Cittadella che ci prova e ci riprova, pallone rimesso in mezzo, il colpo di testa di Caverzan alta la mira sopra la traversa di Furlan. Cittadella che cerca di trovare il bandolo di una partita che il Sandonà però gioca molto bene soprattutto in contropiede. Qui ancora Costanzo a farsi largo, bravo anche Capecchi a farsi trovare piazzato. Un'azione a me, un'azione a te, le due squadre si sfidano senza remore. Eccolo il Cittadella con il cross di Scarpa, il colpo di testa di Bernardi che finisce oltre l'incrocio senza far troppa paura al Sandonà. Cittadella che non sembra ancora guarito dai malanni di dicembre, Sandonà che prova in qualche maniera ad approfittarne, anche se in questo caso la mira non è certo delle migliori. Sandonà davvero intraprendente nel primo tempo, Cittadella che cerca di salvarsi e lo fa sulle acrobazie di Costanzo con questa parata non difficile di Capecchi. I Granata ci riprovano con la punizione di Filippi, il tocco di Scarpa e il palo incredibile. Il Cittadella ancora una volta se la prende con la sfortuna, anche perché poi il guardalinee ferma tutto per fuorigioco. E ancora Sandonà che fa qualcosa in più di contropiede, di alleggerimento. I pericoli vengono sempre da destra. Il Cittadella si affida ancora ai cross di Soncin, ma Grassi di testa ha davvero il mirino fuori uso almeno in questa giornata. Un Cittadella che insiste, ci prova, forse la sua fase migliore nel primo tempo, Giacomin dalla distanza, pallone che sibila comunque a lato. Un Cittadella che ha evidente il problema del gol, mentre il Sandonà prova a risolverlo ancora con le acrobazie. Questa di Costanzo trova Caverzan sulla linea a salvare miracolosamente la porta Granata e chiude in avanti ancora il Sandonà. Bellissima la girata di Barban, ottima anche la risposta di Capecchi. Insomma un Sandonà che bussa e vorrebbe trovare i 3 punti in questo derby, ma che deve sempre stare attento al Cittadella. Qui l'occasionissima è per Grassi, molto bravo Furlan a spegnergli la conclusione in calcio d'angolo. Finale di tempo con ancora il Cittadella in avanti, ancora Grassi, stavolta Furlan si distende senza grossi problemi. Si va in spogliatoio dopo un primo tempo in cui le emozioni non sono certamente mancate e tocca a Ezio Glerian cercare di pensare qualcosa per smuovere la partita. Nella ripresa però le squadre ricominciano così come erano all'inizio e in panchina il Cittadella tiene ancora Fantini. Subito Scarpa se ne va sul fondo, palla indietro, prima Bernardi, poi Grassi e anche Caverzan, nessuno dei tre che riesca a spingere dentro il pallone. Sandonà che sembra accusare qualche difficoltà sulla punizione di Caverzan, salta solissimo Bernardi che però non inquadra la porta.
porta. Rinserrano le fila i veneziani, mentre Gleren prova a cambiare d'un colpo solo tutto l'attacco. Fuori Grassi e Bernardi, dentro Fantini e Albieri. Forze fresche per provare a forzare questa partita. Il Sandonà però non sta a guardare, si fa ancora pericoloso, il colpo di testa è di Barban e non passa molto oltre l'incrocio. Cittadella quindi che continua ad attaccare ma continua a rischiare qualcosa. Eccolo Albieri, appena arrivato ci prova lui, da lontano Furlan è sempre attento. Il Sandonà rischia ancora qualcosa sulla punizione di Caverzan, rimasto solo Zanon, manca incredibilmente la porta. È l'ultima occasione di questa partita che si conclude con uno 0-0, tutto sommato giusto per quello che si è visto in campo. Il Cittadella scivola al quinto posto, il Sandonà rimane penultimo, ma è sicuramente una squadra che sta crescendo. I Granata dovranno ritrovarsi domenica quando ospiteranno il Como.